grazie di essere qua, siete tantissimi. Vedo, è una serata speciale questa, vero Andrea? Un po' perché questa storia di Cortile si ripete da anni, quindi ormai è diventata una tradizione bellissima dell'estate saronese, e un po' anche perché ci sono bottiglie di vino, bicchieri e cavatappi sparsi per tutto il cortile, per cui non so, non rispondo di quello che succederà, ma sicuramente quello che succederà sarà molto bello e molto allegro, quindi non rubo tempo. Buon divertimento e buona serata. Grazie Andrea per la tua presenza. Grazie, io ringrazio Laura Succi, ringrazio l'amministrazione di Saronno, ringrazio Elisabetta D'Aoglio che è sempre molto vicina e operativa. Oggi ci ha addirittura preparato una torta che stiamo condividendo nel camerino, perché questa serata per noi è cominciata, ci dispiace non potervi fare entrare tutti in camerino e bere un bicchiere di Lambrusco o di Bonarda, assaggiare una fetta di salame, ma questa dimensione, quello che sta succedendo lì dentro, lo faremo uscire qui dal palco attraverso le canzoni. È una serata in cui vogliamo raccontare una vita, la bellezza di un'Italia un po' fuori dagli itinerari sia turistici ma anche quelli frenetici della quotidianità, una bellezza contadina, una bellezza che si respira in queste osterie di fuori porta, come cantava Francesco Guccini, e lo faremo con un doppio concerto. Da prima ci saranno i Triur Look, che arrivano da Pavia, dall'Oltrepò Pavese, e canteranno in maniera molto divertente le canzoni della tradizione milanese, da Nanni Svampa a quelle canzoni di osteria che sicuramente molti di voi riconosceranno. E poi ci sposteremo un po' più a sud-est, arriveremo in Emilia, per conoscere le canzoni dei Morcellis. Morcellis sono una band che nasce dal progetto di Alberto Morselli, che è stato il primo cantante dei Modena City Ramblers. I Modena City Ramblers hanno praticamente esordito con un disco che si chiamava Riportando tutto a casa, un disco che credo che quest'anno festeggi un anniversario importante, che i Modena stessi e Cisco e altri stanno portando in tour, perché è un disco che è stato fondamentale nella discografia della musica italiana. Ma su quel disco, le canzoni assolutamente più belle di quel disco avevano una voce molto calda, una voce che riconoscerete qui sul palco questa sera, che era proprio quella di Alberto Morselli. Quindi ci sarà questo viaggio tra l'Oltrepò Pavese e le colline emiliane, tra i filari di Bonarda e i filari di Lambrusco. Io ringrazio anche il nostro Sergio al mixer, che è la vera colonna portante del Festival Storia di Cortile da 8 anni. In ogni singola serata di questo festival, che si sviluppa in una quindicina di concerti nelle province di Como, Monza Brianza e Varese, troverete sempre lui al mixer. Anche la prossima settimana, quando nel fine della prossima settimana ci saranno 2 concerti, uno anche qua vicino a Busto Arsizio, arrivano in Sud Umana, io non ci sarò perché sarò a suonare nel Sud Italia, ma ci sarà lui, il nostro Sergio. Facciamogli un applauso. E adesso partiamo, sono carichi di Bonarda, di Barbera e di Croatina, invitiamo sul palco i Triur Look! Buonasera, ma che niente da ridere, certo, sai che è da ridere, basta. Lasciali ridere un attimino. No, sto scherzando, buonasera a tutti, grazie di essere qui. Non sapevo che Saronno fosse in Italia, sono ben contento di saperlo. Noi veniamo da Pavia, siamo venuti in elicottero. Abbiamo parcheggiato qua al Malpensa Berlusconi, poi abbiamo preso il Malpensa Berlusconi. Al Malpensa Berlusconi, poi abbiamo preso il Flixbus. Te lo prendi mai il Flixbus? Lascia stare, Fiori. A me è venuto il Flixbus, ho dovuto prendere il Volta Pans. Faceva malissimo.
Allora, ho avuto un'infanzia difficile, si perdeva nell'orto, quindi... Ed era grosso. Noi siamo un gruppo, siamo una cover band di Angelina Mango. Ma non stasera. Ridono, gli hai detto di non ridere e continuano a ridere. Però siamo amici anche di Andrea Parodi, che ci ha chiesto: dai ragazzi, venite qua, fate delle robe, non so, alternative, qualcosa in dialetto. E ha detto: vabbè, portiamo la bonarda, il salame al micon, e allora si può fare qualcosa. Anche qua si dice micon. Qua non si dice micon perché siamo all'estero. Com'è che si dice qua? Il pane, com'è che si chiama? La pagnotta, micon. La michetta, sì, la michetta è glumacanù, perché noi siamo di Pavia, però noi non siamo milanesi. Io ho la faccia del milanese, ti sembro il sindaco Sala io, scusami che posso rianimarti. Lasciala stare. No, lascia. No, qualche centimetro. Guarda che abbiamo mezz'ora. Abbiamo mezz'ora, scusate. Allora partiamo subito con la musica. 1, 2, 3, 4. No. No. Di un panettiere di Stradella, la casa della fisarmonica. Non abbiamo finito? Facciamone ancora un paio. Allora ne facciamo una, perché vedo che qua l'età comunque è la nostra. Io vi do un consiglio: io ho 97 anni, però dormo nel freezer. Se volete. Ma le grosse, però. Però le grosse, è quasi un puzzetto. Le bel puzzetto. Lo stagno. Visto che qua comunque siamo a Saronno, Nord Milano, e noi faremo qualche... Varese, scusate. Qui c'è no. Perché non sono abituato alla geografia.
potremmo fare una canzone che secondo me loro canteranno con noi, vero? O no? La sapete Porta Romana? Non ho capito. Ti capì? Ma avete mangiato? Avete bevuto? Avete ciulato? Mi raccomando dopo, dopo domani però. Porta Romana. Il maestro. Porta Romana. Ci stanno le ragazzine che te tieni un attimo. Bacio. L'ha fatta l'altra sera anche ogni schiaffi. Mi è piaciuto, eh? Ti è piaciuto? Uè, non sarei mica gender gap, eh? Guarda che io sono fluido, eh? No. Via Filangieri che ho una ogni volta che la suona nella campana. Via San Vittore è un gran serraglio, la bestia più feroce è il commissario, che prima faceva il ladro e poi la spia, e adesso è delegato di fatto più battaglie la tua sottana che ti dà la marina americana. Ha perso più battaglie le tue mutandine che ti dà giapponese le fine. Fatto più battaglie il tuo recipitto che c'era al Cadorna a Caporetto. Olimpia, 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 ta metra di senti tanti e più e piset. Ci sono tre parole in fondo al cuore, la gioventù, la mamma e il primo amore. La gioventù la passa, la mamma muore. E succede? Terreste come un pirla col primo amore.
Grazie Graziella e grazie a tutti. Le vorrei fare... No, perché abbiamo mezz'ora, ho preso il chalice e se non riesco ad espletare... Va di fretta. Devo andare un po' di fretta. Sulla falsa riga di questa ne farei un'altra che parla d'amore. Un amore che è stato corrisposto, però poi finisce che lei torna da dove arriva. Non dire tutto. Te capì un qualcosa? Dite capire. Io non ho mai capito niente. Quindi... Vabbè, allora ve lo dico, ve lo spiego cantando. Questa è la canzone del Malnat. Te la ricordi? Sì, non era quella di... Sì, ho capito. Ma te capì un qualcosa di roba? Non ho capito cosa corrisponde, però... Ah, ok. Si capirà nella canzone. Va bene, prego. Tutti sanno cos'è un malnat qua, sennò. Allora, chi è che sa cos'è un malnat, alzi la mano. È un monello, come si può dire? Sì, uno che fa, diciamo, che vive una vita così al limite. È spensierata, se che da fa di robe, è spa. O perde la Trebisonda quando vuoi passare. La Rosetta tutta bionda insieme al suo papà. Posso chiamarti anche mamma? O solo papà? Papà. Se vedesse che robetta a vedela andare, l'era roba di mangiala insieme al papà. Mi godete la Madonna di tesser ritrat, che il Signor me le perdona, mi son molto male. Vuoi se me perdona, no? E il pendaccia fa di rap, oramai son più in candula, mi son tu malnat. Quando io si vede l'era tre per andare al vespe a pregare il Signore, sun tanta sgagnaghi l'avar per sentir il saur. La me guarda tutta russa e la me dis ti ui pe la me babza la buca i don fanisci. Mi godi della Madonna, vengo insieme a me, che il Signore me le perdona, mi pensi per te. Vuoi se me perdona, no? E il pendaccia pagherà, oramai son più un gandula, mi son tu mannato. Storia lunga. Poi mi tocca tornare in Corso Como. L'era una gran brava tusa, fresca me un sorbet, godervi un po' di camisa per tu caghitet. La me guarda de rabiusa e la me dis ti ui pe la travia la camisa, aspetta, dalla viva voce, prego. I don fanisci. Si sa. Oh, strapaggio la sutana, l'era deve, che il Signor me le perdona, che lo fa. Uè, se me perdona, no?
pendaccia a pa' di rat, ora messo più in gandula, mi su tu manna. O per de la Trebisunda, qua la ma la sa. Bene, arrivederci in gamba, a che stai niente fa. La sarà già mo scusata, con tu qualche rum, che la te sarà in casa, per salvare l'onore. Ah, me resta solamente della soddisfazione, la vecchia fai una pastrugnata prima d'un perù. Se il Signore diserà, vatti a ciappare rat, e se ne diciamo prima, mi su tu manna. Se il Signore diserà, vatti a ciappare rat, e se mi diciamo prima, mi su tu manna. Questa è una canzone di Nanni Svampa tradotta da Brassens, magari il contrario. Sì, tradotta da, sì, forse da Iannacci. No, è una canzone di Brassens che vi ricordo ispirò anche per esempio De André negli anni eccetera eccetera, solo che poi lui al posto del rosso si dedicò al whisky, per cui cambiò un po' il repertorio, ecco, però le cose sono quelle, insomma. Bene, allora il prossimo pezzo che faremo, che pezzo facciamo adesso? Li facciamo un nostro pezzo classico, una bella canzone di collina, dai, una bella canzone di collina. Una bella canzone di collina, visto che ci sono anche, noi siamo venuti qua, ci hanno chiamati per venire qua perché dovevamo abbassare un po' il livello. Ci stiamo riuscendo, quindi non preoccupatevi, poi arrivano quelli buoni. Quindi non preoccupatevi, ci stiamo riuscendo. Per noi portare a casa il risultato è fondamentale. Anche la gnola. Anche la gnola, anche la scimmia. Quindi faremo una canzone dedicata anche agli amici che suoneranno dopo, che sono del modenese. Una canzone appunto dell'Appennino, che parla di bambole, anche quelle gonfiabili. Non è vero. Ah, non è vero? Vabbè, ma loro non lo sanno. Potevi far finta di niente, dai. Il lattice, il lattice. Prego, maestro. La giovanolle monta risa, barbisolle su tal fi, amore, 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 amore. La giovanolle monta risa, barbisolle su tal fi, amore, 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 la rosa del bel fiore. E tira la riga dell'onga, che bella la bionda, che bella la bionda. E tira la riga dell'onga, che bella la bionda, che dimorare. E da Pavia a Saronno mangio e bevo e non ho sonno. Amore, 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 amore. E da Pavia a Saronno mangio e bevo e non ho sonno. Amore, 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 la rosa del mio Dio. Vogliamo le bambole, vogliamo le bambole, vogliamo le bambole per fare l'amore. Vogliamo le bambole, vogliamo le bambole, vogliamo le bambole per fare l'amore.
Ce l'hai, maestro? E da Pavia a Varese lei mi ha detto sì cortese. Amore, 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 amore. E da Pavia a Varese lei mi disse sei cortese. Amore, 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 e la rosa del fiume. Riga! E tira la riga. Stradella a Pavia, tutti donni la dan via. Ma no, amore, amore, ma stai calmo, sta calmo. E la Stradella a Pavia, ma le vedo donni la dan via. Ma no, amore, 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 che se ne sarebbe più. Vogliamo le bambole, vogliamo le bambole, vogliamo le bambole per fare l'amore. Vogliamo le bambole, vogliamo le bambole, vogliamo le bambole per fare l'amore. E da Pavia a Cantù, quattro ciappi fanno di cu. Amore, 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 amore. E da Pavia a Cantù, quattro ciappi fanno di cu. Amore, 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 e la rosa lenta e fiore. E tira la riga lunga, che bella la bionda, che bella la bionda. E tira la riga lunga, che bella la bionda, che innamorarmi. Culino rosa. Si può dire? Culino. Si può dire? Cotechino no. Salsimone. E da Pavia a Legnano le diceva piano piano. Amore, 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 amore. E da Pavia a Legnano le diceva piano piano. Amore, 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 la rosa sempre più. Via non ho saltato un'osteria. Amore, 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 da Saronno a Pavia non ho saltato un'osteria. Amore, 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 la rosa le ha via. Tira la riga è lunga, che bella bionda, che bella bionda. E tira la riga è lunga, che bella bionda, che bella bionda. A chi? A me. And now for all of us, my brother and sister, in this side, in this place, ja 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 ja. Un altro uomo. Bene, è andato male.
anche la mia amorosa Lera è di Varese. Me la davo una volta al mese a ti, ciao, amo il paese in Svizzera. Ci avvicini? Avvicini. Vogliamo le bambole, vogliamo le bambole, vogliamo le bambole per fare l'amore. Vogliamo le bambole, vogliamo le bambole, vogliamo le bambole. Una bella accoglienza, grazie, grazie, grazie a Saronno. Non sapevo che facesse il nostro fans club. Non sapevo che facesse provincia. Ah sì, è arrivato, saluto il nostro commercialista. Sono i nostri psicologi. Va bene, ne facciamo ancora un paio, è sempre per il solito. Dice Andrea, Andrea, che Andrea, chi è l'euro da andare? Perché adesso fra poco ci saranno i morselli, che non sono quelli che si usano per bloccare il blocca ganasce. Hai presente quando ti pinza la macchina? Tu c'hai presente sicuro che chissà quante volte sei andato in area C senza pagare. Di la verità. Ah, va bene. Ma lascialo stare, cioè siamo in tanti. Non lo so, io ne ho approfittato, ma non lavoro per le agenzie delle entrate. Io. Prenditela con qualcun altro. Sono. Va bene, dai, facciamone un'altra. Una bella risottata, dai. No, facciamo quella lì del vino, dai, che tanto qui sono già tutti brilli come noi, quindi vai. Chi è che dici? Questa qui la sai, eh? Questa, chi è che dici che è il vino del fuoco? La più vecchia canzone dell'osteria di Milano. Forse. Esatto, esatto. E chi non canta con noi, no, lo colga la candida, che è peggio. È peggio della peste, perché dalla peste si può guarire, dalla candida no. È vero? Chi è che dice che il vino fa mal? L'è tutta gente, l'è tutta gente. Chi è che dice che il vino fa mal? L'è tutta gente nell'ospedale. E ciucco, ciucco! Lui ne ha sì, non lo so. E son contenta adesso tu, a saper che ero tu. Alleghera, alleghera, rappega e si vede, rappeggio. Tanti sciuri fanno cotto. Cambio. Ma lasciali battere le mani. L'altro giorno andando a spasso, sulle rive del Lag Maggiore, respirando l'aria pura con i suoi grani di odore, mi è venuto l'ispiro su, all'assaggio e calzone. E che gioia, che piacere, che tu cagna caga in campagna. Ehi, che gioia, che piacere, che tu cagna caga in campagna. E il signor che l'ha inventata e le lui che l'ha Ursuda, oi che bel cagain dell'erba, è proprio una roba strana, anche ti col tuo culasso, da me parto un contrabbasso.
Ai che gioco, che piacere, che cagna, cagna in campagna. Ai che gioia, che piacere, che cagna, cagna in campagna. Dai, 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 dai. Piuttosto che della donna, mi compro una Toyota. Vuoi girtami, idiota, vuoi girtami, idiota. È sesso sicuro, eh? Io sputo e basta. Dai, dai, dai. Vai, vai, fammi sentire, maestro, dai. Mi tosche te la donna, io vengo qui a Saronno e mi addormento nel sonno. Bravo! Bravo! Che mi ha aperto una bottiglia, che mi ha aperto una bottiglia. Ah, che bell'indaco che hai in testa. Come hai fatto? L'hai tinto di indaco. D'indaco tinto. Ma ce l'hai Instagram? No, c'ho Facebook. Sì, vecchi. Ah, sei una boomer. Sei una boomer. E io c'ho Facebook. Si vede, è loro. Sono stata a Ventimiglia a guarda su l'Emilia che mi ha aperto una bottiglia. Dico dai tira più su. Viva l'amore, l'amore, l'amore che vien che va. Viva l'amore, l'amore, l'amore che vien che va. L'amore che viene che va. E viva l'amore, ma chi lo sa fa. Guarda che dobbiamo fermarci questa canzone. È l'ultima, siamo per finire, però devi dirci ancora una cosa. Se ben che son piccino ce l'ho come il papà, al tirami una negura, al tirami una negura. Se ben che son piccino ce l'ho come il papà, al tirami una negura con la scappa da sciutta. Viva l'amore, l'amore, l'amore che vien che va. Viva l'amore, l'amore, l'amore che vien che va. Viva l'amore che viene che va. Applauso, grazie. E se son giù, ma portala qua. E se son giù, portala qua, culà care. E che già è già mosso i sabati. Ci vuole un badie, un trattore. Se la carretta squisce. Ma che carretta è? Se la carretta squisce.
la carta la sua entità dell'orli. Va bene anche svito, eh? E se son giù la seppi sa spegni quella telecamera. E se son giù la seppi sa la sigaretta. E se giù messo e sta messi messo fare la rusticiata, fare la rusticiata, e si messo messo e sta messi messo fare la rusticiata. Allora intanto ve li presento questi e sta messi messo questi fare la rusticiata, questi musicisti. Grazie ai musicisti. Alla Fisa! Perché a noi ci piace la Fisa! Alzi le mani a chi piace la Fisa! Un grande musicista! È tornato direttamente dalla Svizzera per noi, pur non essendo un frontaliere, il maestro Maca Scagnaüs! Alla batteria e ai 7:30 anche lui un grande artista e anche uno scrittore, ha scritto molti volumi sull'onanismo, tutti di suo pugno. Grazie, perché è 3 giorni che penso questa battuta. Grazie, era più un manuale allora. Era più un manuale. Il maestro Fafo Trinca Foss. Bravo Andrea, sono figlio. Alle chitarre. È una, ma fai abbonda. Alle chitarre, anche lui un grande musicista. Ha suonato con i più grandi d'Italia, Francesco Renza, Giulio De Piscopo, Fede X, veramente ha suonato anche con star internazionali del calibro di Taylor Swift. Bravissima, a Milano abbiamo spolverato tutto. Hanno spolverato San Siro? Vabbè, niente. Adesso le tre dettagli, ti sto presentando. Il maestro Guido Prega Poco Dio! Ha fatto il chirichetto, E alle voci interiori che lo turbano dalla mattina alla sera, il maestro Antonio Perito Lucifero! Grazie Graziella, grazie a tutti, grazie. Vi salutiamo, buonanotte! E sempre allegri bisogna stare, il nostro piangere fa male al re, fa male al ricco e cardinale. Vi ricordo che a breve un bellissimo concerto con i Morselli.